Wow, Capitan Calavera! È il mio eroe. Ha difeso la nostra isola con la sua bussola magica, la sua spada e una nave pirata. Un bravo pirata fa sempre la cosa giusta. E guarda che cosa ho inciso sul cappello. Il piccolo cochi di Capitan Calavera. È uguale a te, Kiko. Il Capitano ha navigato in mare aperto, ha scoperto nuove terre, ha trovato incredibili tesori e ha protetto sempre la nostra isola. Ma il suo tesoro purtroppo è scomparso. Magari riesco a trovarlo. Wow! La leggenda narra che oggi, per il suo centesimo compleanno, un giovane pirata troverà il suo tesoro da tempo perduto e diventerà il nuovo protettore dell'isola. Abuelo, troverò io il tesoro di Calavera e lo restituirò agli abitanti di Isla Encanto. Che cosa stai aspettando, mijo? Dale! Ho cercato dappertutto. Ma se i miei calcoli sono giusti, il tesoro di Capitan Calavera è sepolto qui. Ehi, Santiago! Aspetta! Lui è mio cugino Tomas. Pirata Tomas! È arrivato il gran giorno. Sei pronto a trovare il tesoro? Puoi sclaro. Ma prima, non ho niente nelle mani e non ho niente nelle maniche. Ta-da! È davvero un magnifico trucco, primo. Ora mi sento un vero pirata. Avanti tutta! Agli ordini! Sì, ben detto, Kiko. Andiamo alla ricerca del tesoro. Lo cercheremo in lungo e in largo finché non lo troveremo. Hai hai, marinaio! Lo cercheremo in lungo e in... Tomas! Santiago, aiuta me! Non lasciarmi cadere! Lo sai che non mi piace l'acqua! Dammi la mano! Non ci riesco! Non ho il caso! Kiko, aiutanos! Appiccica! Fidati di me! Non ti lascerò cadere! Un bravo pirata aiuta sempre i suoi amici! Priso! Ok, primo. Issa! Sì! È stato davvero magnifico! Sei il cugino più bravo e coraggioso del mondo! Ho avuto un aiutino. Ottimo lavoro, Kiko! Amigos, date a Tomas un bello abbraccio! Accidenti! Resisti, socio! Sto arrivando! Wow! Già voi, Kiko! Un bravo pirata! Non... Sì! Arrende! Oh, sì! Sei in salvo! Pensavo di non farcela, Kiko! Stai bene? No, no! Così mi fai solletico! Ehi! Quei granchi stanno formando una X! E la X segna un punto! Pensi sia qui! Forse qui sotto c'è qualcosa! Kiko! Abbiamo trovato il tesoro di Capitan Calavera! Uh-huh! Uh-huh! Che passo primo? Tirata Tomas! Mira! Oh, caracoles! L'hai trovato! L'ho trovato! L'ho trovato finalmente! Uh-huh! Batti il cinque! Hai trovato il tesoro! Santiago, aprelo! Accidenti! Il baracoles!